Il nazionalismo è un morbo universale, da cui si guarirà con la morte dei frenetici. Non possiamo durare in un mondo sempre più angusto, con idee così dannose. Quindi dovremo perire. Lo storico di domani dirà che la natura si è vendicata dei popoli, comunicando loro un senso di vertigine, e che il nazionalismo è una frenesia simile a quella che si possessa delle società animali divenute troppo numerose. Siamo troppo numerosi e vogliamo morire. Ci serve un pretesto nobile, ed eccolo trovato. È l'accordo il più perfetto che ci sia tra possesso e alienazione. Esso ci permette di stimarci moltiplicando all'occorrenza gli atti più spregevoli. Ci inebria di noi votandoci al sacrificio. Ci rende candidamente mostruosi. Autorizza le nostre virtù a fregiarsi dell'attributo di tutti i vizi, quel che è meglio, sceglierà per noi ciò che desideriamo e non osiamo scegliere. Siamo perduti senza scampo. Il morbo non risparmia più nessuna nazione, e tutti i paesi si assomigliano perfino in quella specie di furore che li contrappone e li aizza a scannarsi l'un l'altro.